Fermo, fermo, Mattia! No, Manuel, fermo! State in silenzio! Manu, tu cadere l'acqua! Non schizza, non schizza! Scusa, ma io non lo so! Non ho mai. Non c'è un canno! Così tu la stai facendo? Un po' che fa l'acqua! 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 Quanto non sta facendo? E' un sacchiappone! E' caduto nell'acqua! Non mi sforgio! Non mi sforgio! Non mi sforgio! Dove vai? Dove vai? No, no, no! Sì! Ma fai un padre fare! Lei ha un mandalone! Meglio così! Allora, tu vuoi stare qua? Ti devi comportare da bambino e vivare! Ti devi comportare da bambino! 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 Guarda qui! Non mi riesci di andare in là! Ma non andare qua che sta a prendere! Allora, dammi le mani che le ho viste nere! Ho visto delle mani nere! Faccio un attimo il bastone! E' come ho fatto? Perché avevo sempre attraversato! Ho detto che non devo attraversare! Aspetta la bambino! Cerebrine!